Noi bambini della scuola primaria di Collemeto, nonostante continui la pandemia da coronavirus, vogliamo far arrivare nelle vostre famiglie un messaggio di pace e serenità. Un messaggio semplice, ma che parte dal profondo del nostro cuore. Vogliamo ripercorrere insieme i momenti della nascita di Gesù, con la poesia di Guido Gozzano, La notte santa, che racconta l'arrivo di Giuseppe e Maria a Betlemme e l'impossibilità di trovare un posto dove dormire, dove è l'insensibilità umana che fa da padrona. Agli uomini il compito di accogliere o rifiutare, amare o odiare, aiutare il prossimo o rimanere indifferenti. Quella notte Giuseppe e Maria trovarono solo rifiuti, ma anche in una stalla venne al mondo il sovrano bambino. Quella notte magica riviviamola insieme. Cansata di Maria del tuo pellegrinare, siamo giunti, ecco Betlemme, ornata di trofei. Presso quell'osteria potremmo riposare. Chi troppo stanco sono, che troppo stanca sei. Il campo delle scocca, lentamente le sei. Avete un po' di posto, o voi del caval grigio? Un po' di posto per me e per Giuseppe. Signori, ce ne duole, e notti di prodigio, sono troppi forestieri, le stanze piene zeppe. Il campanile scocca lentamente le 8. O voi del cervo bianco, un sottoscala almeno avete per dormire? Non ci mandate altrove, s'attende la cometa, tutto l'albergo pieno, tra astronomi e dotti, qui giunti da ogni dove. Il campanile scocca lentamente le 9. O stessa dei 3 merli, ti do ad una sorella. Pensate in quale stato e quanta strada feci. Ma tetti o gente attendono la stella. Sono negramanti, magi persiani, egizi greci. Il campanile scocca lentamente le 10. Oste di Gerusalemme, un vecchio falegname, albergarlo, sua moglie, albergarli per niente. L'albergo è tutto pieno di cavalieri e dame. Non amo la miscela dell'alta e bassa gente. Il campanile scocca le 11 lentamente. La neve, ecco una stalla. Avrà posto per 2? Che freddo, siamo a sosta. Ma quanta neve, quanta! Un po' ci scalderanno quell'asino a tortura. Maria già trascorrola divinamente affranta. Il campanile scocca la mezzanotte santa. È nato, alleluia, alleluia. È nato il sovrano bambino. La notte che già fosse buia, risplende di una stradina. Al suo cornamuse, più gaie, suonate, squillate campane. Venite pastori e massaie, o gente vicine e lontane, non sedere, non molli in tappeti, ma come nei libri hanno detto. Da 4 millenni i profeti un poco di paglia per letto. Per 4.000 anni s'attesa quest'ora superiore. È nato il Signore, è nato nel nostro paese, risplende un astro divino, la notte che già fosse buia, è nato il sovrano divino, è nato, alleluia, alleluia. Il campanile scocca la mezzanotte santa. È nato, alleluia, alleluia. È nato il sovrano bambino. La notte che già fosse buia, risplende di un astro divino. È nato il sovrano bambino. È nato, alleluia, alleluia. Con la speranza che Gesù rinasca ai nostri cuori e porti tanto amore, pace, salute e serenità. Giunga nelle nostre famiglie il nostro augurio di Buon Natale, anche in lingua inglese. What's Christmas? Is tenderness for the past, courage for the present, hope for the future. It is a best wish that this Christmas will make your heart full of joy and love. With a warm hug, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Ora lasciamo la scena ai compagni delle classi prima e seconda.
Anche i compagni delle classi terze e quarte vogliono fare i loro auguri. Jingle bell rock, a jingle bell swing and jingle bells ring, snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell rock, a jingle bells chime in jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time! It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, a jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell rock, jingle bell chime in jingle bell time, snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun.